Il corvo e la volpe Un corvo si era posato su un albero con un pezzo di carne rubata stretta nel becco. Una volpe lo vide e, volendo impadronirsi di quella carne, si fermò ai piedi dall'albero e incominciò a lodare il corvo. — Come sei grande, disse il corvo, e come sei bello. Sicuramente devi essere il re di tutti gli uccelli. Ma di sicuro puoi essere il re se tu avessi anche una bella voce e sapessi cantare a meraviglia. Allora il corvo, per dimostrare che sapeva anche cantare, lasciò cadere la carne dal becco e cominciò a gracchiare con tutta la forza che aveva. A quel punto la volpe corse a prendere la carne caduta e aggiunse — Se tu avessi anche un po' di cervello, caro mio, allora sì potresti regnare su tutti. La favola è fatta per gli sciocchi di questo mondo. La favola è fatta per gli sciocchi di questo mondo. La favola è fatta per gli sciocchi di questo mondo.